E il naufragare mettersi in questa mano! Ma tu ogni volta con questa frase ti riesci, ma che pulisce? Non va io non lo so, però mi fa arrazzare! Cioè, chi scrive l'infinito, l'immaginazione di una cosa bella, immensa, e tu ti riesci con il razzare. Non va io faccio molto rispetto per la lingua poetica, ma è proprio quando penso a una cosa bella e immensa. Ieri sta una busta gialla, a dove sta scritta malattie. Quella è la storia del suo corpo. Ma che sono tutte malattie? E cosa si può fare un poema? Una quasi cecità. Oftalmia. I scorzi troppo al luce. Corposa e frequente emorragia dal naso. Asma. Rachitico con doppia gibbosità. E lui scartiello. Stitichezza cronica. Psoriasi squamosa a cazzo. Gli scorzi troppo al luce. Diarrea e dolore ventrale. Angina pectoris. Dolore biet. Probabile diabete. Probabile. Bronchiti e tosse purulenta. Pure veloce. Fatica. Tu è solito. No. Fetiliasi. E bruci. E poi si è messo il gonfiore al ginocchio destro e si è fatto un pallone viola tanto. Hai capito? Ma diciamo che si sono salvate le mani via. E giù, te si scordato. Quando fa freddo gli vengono certe piaghe alle mani e ai piedi che non si può muovere. La testa e il cuore, l'intelligenza e il sentimento si sono salvati, che li ha tenuti sempre vive e fresche, più di qualsiasi altro uomo forte in salute. Fino a come faceva a scrivere poesia così bella e piena di musica. A me quando mi favano un po' la capo, mi volesse fare una coppa per così non c'è capito. Scrivere poesia. Dolce e chiara e la notte è senza vento, e quieta sopra i tetti e in mezzo agli orti posa la luna, e di lontana rivela serena ogni montagna. Chi ci piace scrivere triste? Ma chi l'aveva scritto? No, guardate qua, guardate qua. Vedete qua. Il passero? Il passero. Solitario. La vita? La vita. Solitaria. Amore? L'amore. E morte. E l'anno passato stavi scrivendo sopra un bassorilievo antico sepolcro. E babbo, tu mo si ti da scegliere proprio che l'ha scritto centenare e centenare di poesie. Mo ne sta scrivendo uno dopo Vesuvio. E sicuramente parla di catastrofi per morti squagliate la lava. E invece no, perché si chiama La Cinestra. Già sei battuto. Ma tu mi hai spiegato perché ti piacciono tutte queste cose scure? Ma non mi mettono un po' di tristezza? Malinconia. Pare che ti detto un bello piatto di spaghetti. Quella malinconia che ti fa desiderare le cose belle, più belle dell'allegria, sì. Tu con Don Giacomini hai pensato tutto il contrario. Per esempio lui non crede alla libertà, ma ne parla e te la fa desiderare. Poi dice che l'umanità è tutta una chiamata, però con la sua gentilezza la nobilita. Poi dice che l'amore è un'illusione, però lo desidera e ti fa innamorare pure a te. Proprio come che le canzoni nostre, che se c'è ipocondrie, malinconie, anzi più triste sono e più ti fanno sbattere un po'. È vero.
Ma secondo voi, uno che sa o francese, l'inglese, l'italiano, l'ebraico, l'egiziano, non sa pure uno? Quella è una scienza complicata assai, ma che meglio di sta può sapere? Ma quanta ciucciaria vai dicendo? Quella è questione di fortuna. E infatti, ho scienziata, sono 3 anni che non piglio niente. Ma capisci perché dice che essere pessimista? Già, perché se Don Giacomino pigliava un bello terno, scriveva altre poesie. Per un terno si cambiava la letteratura italiana. No, scusate, allora io non capisco. Questo lo sappiamo. Se lui vince, lo stesso non cambia niente. Ma che cazzo che fa? È perché Don Giacomino e i napoletani hanno la stessa filosofia di vita. Le illusioni. Sì, perché quando uno si gioca i numeri, finché non arriva l'estrazione, ti sente già un re in Spagna. E allora tu hai detto così, già perché... Ma quando io sabato, all'apparire del vero misero e morte di fame, e tu a scare meno, però lunedì a Piero Capo è andata fuori in Spagna, perché viene alla numero. Praticamente Don Giacomino si funziona così. Tutta sta scienza per fare quello che facciamo noi, le illusioni. Cioè fa questo un zio. Ci avrà una modalità più poetica, però è più bello aspettare la vincita che vincere. Ma questo lo soffrì proprio. E il naufragare è dolce in questo mare. Brutta, sporca, lurida, chiavica, zoccola, immondissima città. Casimiro e sirena, scogli di malavestuta, azzurro mare infame. Nessun esametro, nessuna rima alternata, nessuna innocenza di ladro fugre poeta potranno mai competere con i maleodori delle tue viscere ammalate, col tuo fegato di splendida puttana infetta da dissenteria, con i tuoi palazzi a spuntatura, rifuggi dei mariuoli, con i tuoi cortili nobili e umidi rispisciati dei cani e dei cristiani, sotto all'arche sante legge, la tua saccuccia naccata, vecchie straccione per dormire, e femmine senza marito a partorire, pigliando loro stessi figli che emana, e strazzando il suo cordone che rientra senza far male, ma anche fosse un'ugna piccerella, incarnata. Bestie, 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 nessuna bestia è più bestia lui, nessun animale è più animale lui campana. Non basta sospiro morti che pure non cantato, tanto amore, tanta devozione l'ho creato per niente, e mo tutto è fornuto, tutto è stato cantato. Manca l'angelo spernato e schiantato in terra, una mano sporca, mesi capelli suata, una carezza infame, ma luce, coppa all'osso storto. Non t'aiutare, non t'aiutare, non guardare l'acqua con lo sporchezza in terra, e non mi chiamare per nome, non ti nascondere, io sono quell'occhio, t'hai sfinciato, t'hai chiamato, t'hai assammato, tutto può dire me, mai, che me ne sono fottuto di te. Amen. Amen.